alla ricerca della perdita d'acqua perduta che sta provocando fino ad oggi carenze idriche nelle zone centro-sud di Messina da circa 2 settimane a fasi alterne. Allertata l'azienda meridionale Acque che si sta occupando dal 29 settembre di individuare il guasto scavando lungo la via Bonino e lungo la via Oreto lato mare. Il vero tubo danneggiato che appartiene al serbatoio di Mangialupi dovrebbe trovarsi al di sotto della linea tranviaria, un fatto che chiamerebbe all'appello della riparazione anche l'azienda trasporti municipalizzata. Strano caso di competenze miste nella città dello Stretto. Con certezza, dopo i sondaggi dell'AMAM, il flusso che serve la rete idrica urbana sta passando nel canale delle Acque Bianche con uno spreco di 20 litri d'acqua al secondo. L'anello idrico di Mangialupi copre tutta la via Catania provinciale, la via Consolare Valeria e tutte le arterie limitrofe come via Oreto e via Siligato. In queste ultime strade, oltre al danno della poca acqua, si aggiunge la beffa di essere sommerse dai rifiuti perché la Messina Ambiente non ha svolto la raccolta come doveva. A quanto pare, dopo la giornata del 29 in cui la via Bonino è stata interrotta al traffico fino a sera solo in direzione sud-nord, la perdita è stata trovata dai tecnici dell'AMAM e dalla ditta Celestia adibita alla manutenzione solo in linea concettuale, ma non è stata rintracciata visibilmente. Prima di effettuare ulteriori buche nell'asfalto e sollevare tombini in pieno giorno, l'AMAM vuole il supporto dell'ATM per poter intervenire al di sotto dei binari del tram. In soldoni dovrà essere la ditta Ventura dell'azienda trasporti pubblici ad eseguire l'operazione. Non sarà necessario scavare lungo la linea tranviaria né tantomeno chiudere nuovamente la via Bonino, magari lato monte, sostengono i responsabili AMAM. Il presidente AMAM Termini ha dovuto contattare il direttore generale dell'ATM Foti per concordare l'esame della via Bonino. Finché la ditta Ventura non agirà, si avranno problemi di distribuzione idrica anche in aree come il quartiere Lombardo.